Eccoci e bentornati sul mio canale, riprendiamo con Call of Duty Black Ops Dobbiamo recuperare il sovietico, dobbiamo uccidere quelli infame Oh, che cacchio è? Forse siamo usciti a liberarci con Boots, andiamo Basta, tutti che ci stanno a rubere l'anima, basta Forse, cacchio, cacchio, forse, c'è sta un'altra da dietro, sto cacchio di muro, namo, namo, scapperà al sovietico E' un casino di Get Kong, regà, piano, bello, ho girato alla grande, perfetto, ricarica Namo, namo, alla ricerca del russo, su, non ce può scappar E basta Forse Ok Vendicato il nostro compagno Vai, tirami su Nel complesso di Croce, in cui è vicino, quel bastardo ha le ore con il taglia Cattura l'Hind Hai visto quell'Hind? Prendiamola Ok, venite qua Mettatelo visto È il nostro Stein, è il nostro Basta, ok Bene, facciamo volare questo uccellino Mamma mia Ma come? Non si dè? Ok, namo, va Vediamo che cosa abbiamo Guido io la guidire Razzi UV-32, cannone frontale da 12 mm Sono pronti per la terza guerra mondiale I 32 hanno il caricamento a nastro Rottori accesi, piloto io UV-32 assegnati Cannone da 12 mm assegnato Siamo a piena potenza, pronto? Pronto Lo faccio decollare e poi ti passo i comandi Ricevuto I segnali bersagli appena li vedo Ogni nemico è un bersaglio valido Chiaro? Abbiamo le coordinate del complesso di Kravchenko Seguiamo il fiume fino in fondo Chiaro, passami i comandi Tutti tuoi Vieni d'occhio il terreno Non facciamoci sparare nel culo Ricevuto, Vult A panna il fiume E c'è anche un calibro 50 Se punterà davanti Basta stare in ponte Ok, andiamo Mamma mia Devastante line Qua stanno ancora inizio Penso di tolto Sì, abrivo Sì, abrivo Sì, abrivo Sì, abrivo La spalla è libera Proseguiamo il volume fiume Ho finito i nazi A presto, ricarico E' un attelino Prova attelino E' un attelino E' un attelino E' un attelino Sì, abrivo Ciacchio vai Come vai Ok Ok Benciate le barbucchiamo Benciate le barbucchiamo Qui è? Va a posto Delirio vero, delirio vero Che cacchio è successo? Ma parco cane, come cacchio ha fatto a piamme? Ha già la tua miseria Non mi piace E che cacchio, come cacchio fa a piamme? Se io non riesco a lanciargli è manco un missile che ce l'ho proprio preciso là Non stiamo a arrotolare, ma sta qua sotto e arrotolare Ok, perché mi posso muovere solamente sinistra e destra, regà? Non mi piace Abbiamo avvicinarti in quella canella Falli fuori Ok Bel lavoro, quei bastardi non la batteranno più in alcuni elicotteri Charlie ha costruito una tovatura al nuovo il fiume Distruggila e così sponte Che figata, quanto mi piace distrugge tutto Aspetta, aspetta Ok, rompiamo il fonte Vai Vai Ok, uno è andato Ok Andiamo E' andato E' andato E' andato Ok Ragazzi Ragazzi Siamo contro due Siamo contro due ragazzi Non so se l'avete visto Muori Ma gli esplodi Aspetta Forza Che cacchio Dai E che cavolo Mi riesco a via Su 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 Vai Namo Namo Come on Due missili Su su Quello stanno a fuoco Pure quell'altro Dai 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 Ecco ne faccio spawnare Me sfondo Me sfondo Un'annato Dai Vai Vai Ho ancora campi Ho ancora campi Dai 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 amanti Dai amanti Ok E due Grandissimo Namo Così imparate figli di puttana Namo si proprio Il complesso di Kravchenko è poco più a sud Sto atterrando su quello spiato Ho danneggiato il nostro hind Se vedete va un po' a fuoco Però Incompensa è andata bene Così Aggiungiamo Kravchenko Che ha rotto proprio l'anima So più le volte che ci sfugge Che altro Ok Andiamo Uzz Posa la cuffia E partiamo Per questa missione suicida Eh manco tanto Vediamo un po' che armi ci abbiamo qua AK Olimpia Gal PRPK Uzz Non serve a niente Non mi sa che c'ho L'AK47 Ok Che dicevi scusami che non ti sentivo Divertiamoci Divertiamoci Divertimoci Sponiamo di tutti Oh cacchia La parola giù Non mi piace Ok Forza Ok Vai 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 Non la esplode tutto Attento Perfetto Che botta Piaciuta Oh Ah Sta questo RPG Dai Andiamo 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 Non c'è sta nessuno Sono rimasti questi all'entrata Su Oh cacchio Basta Ma non me l'ammazzi Scusami Mi sei messo a coprire le spalle Uzz Invece Oh il cavolo Forza Guarda che ti stiamo venendo a prendere Libere prigio Oh cacchio Ti è matto MESON Prendi il lanciafiamme Arrostiamoli quei bastardi Bello Che sta Che tu l'hai messo AK47 con lanciafiamme Bene Chi c'è la fuori Questo ci piace Ehi MESON Aiutateci Per favore MESON Ti tiro fuori MESON Sono prigionieri di guerra Siete venuti a liberarci Grazie a Dio Fate infrontare Vi prego Kravchenko È qui Di qua Non possiamo lasciarcelo scappare Pensavo fossi morto Mi hanno portato qui Quando ci hanno catturati al fiume MESON Ma che cazzo fai Avrebbero ripostato Citi Kravchenko Finalmente Ok Ragazzi Spero che il video Sassi a vostro gradimento Se vi è piaciuto Iscrivetevi sul mio canale E mettete un bel viper sul mio video E ci vediamo con tanti nuovi video Sempre qui Sempre sul mio canale Ciao Ciao